È arrivata anche a Venezia. La campagna europea si chiama Nessun profitto sulla pandemia e oltre alle manifestazioni di sensibilizzazione si compone anche e soprattutto di una petizione online per chiedere che l'Unione Europea renda noti i costi di produzione e di contributi pubblici sui vaccini, faccia chiarezza sui contratti tra autorità pubbliche e aziende farmaceutiche e infine sospenda i brevetti dei vaccini anti-Covid rendendoli così un bene pubblico. La ricerca è stata compiuta con soldi pubblici, con molti soldi dell'Unione Europea, molti soldi di altri paesi, ma non solo questo. Io voglio ricordare quello che dice Salk quando scoprì il vaccino per la poliomielite. Disse: non si può brevettare il sole, la vita non può essere oggetto di brevetto, perché la logica del brevetto vuole che il profitto delle grandi multinazionali del farmaco prevalga sugli interessi e il bisogno di salute dei cittadini europei e a livello globale. A dare fuoco alle polveri è stata Manon Aubry, 31enne europarlamentare francese, co-presidente del gruppo parlamentare della sinistra unitaria europea, protagonista a Bruxelles di un infuocato intervento nel corso del quale ha tra l'altro sventolato davanti alla presidente della Commissione Ursula von der Leyen uno dei pochi contratti sui vaccini resi pubblici, dove però prezzi, programma di consegne e clausole di responsabilità sono oscurati. Il sito della petizione online è noprofitonpandemic.eu. Che è molto importante perché l'11 marzo si decide in sede di WTO proprio sulla questione della proprietà dei brevetti e della sospensione della proprietà dei brevetti su richiesta di grandi paesi come l'India e il Sudafrica. Se non ci si vaccina in maniera massiva, non solo in Europa ma a livello globale, non usciremo da questa pandemia. E il pericolo è che se non ne usciamo a breve si profilino nuove varianti che possono essere molto più pericolose e molto più infettive.